ciao a tutti ragazzi da tfg on demand e come vedete ho dato un cartone alla signora e l'ho conquistata e ha deciso di concedersi ragazzi devo cagare scusami tu sei l'uno con in spiaggia che va a correre con allora salve cagare devo cagare non attirebbe nessuno di te no evidentemente investi qualcuno tipo quelli che fanno brutto la cacca mobile ragazzi sta arrivando attenzione attenzione stiamo a cagare cosa dice alcun l'estate alla centrale si stiamo inseguendo un cesso è così brutto no no è proprio un cesso ma è brutto brutto no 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 è un cesso ma cosa stai intendendo è un cacatoio è un cacatoio cazzo c'è un cesso chissà se si può guidare si può guidare il cesso vado nel cesso ragazzi cesso mobile si è rotta mi hanno sparato le gomme cazzo potete provare lo sciacquone magari funziona no non va non funziona via niente vabbè hai qualche autoveicolo da farmi vedere si polizia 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 mi scusi mi scusi non vede che che la mia sedia a rotelle non funziona bene sulla sabbia stai ferma che sono affascinato vediamola io sono disabile ma loro sono messi in merito c'è io non uso le gambe allora mi so che il cervello però bloccate avete avete bisogno di un parco volete un passaggio è una mano spostati la macchina guarda la signora arrivare la signora ma questi non sono bene aspetta io io perché sono disabile io tra voi porca puttana sono scherzata allora dai scenda l'aiuto io a far manovra faccio io manovra per lei scenda guarda il polizia ma no non mi sparo non mi spari la storia la sto aiutando allora si fermi la sto aiutando anche tu sei un po' disabile comunque aspetta aspetta mi scusi mi scusi ecco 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 si ma doveva tornare indietro cioè doveva andare dall'altra parte ecco vada pure ora la sua macchina è pronta cosa vuole fare brutto ma scusi ehi ma metti sulla sede a rotelle ok io apre la porta e si sposta ok vediamo se ha coraggio di prendersene con quella sede a rotelle ehi ti rendi conto che io sono sulla sede a rotelle e tu cari dove sto sparando cosa vuole spararmi vuole sparare a un disabile una brutalità della polizia vuole sparare le hai avvenuto la gamba grazie si bomba ehi va bene dai eh oh cazzo eh la sede a rotelle è potenziata dovrai fare una rampa? iiiiiappu sarà una rampa da questa parte? perché? ragazzi ho perso un copano ho perso il capo perché la tua sede a rotelle ha un copano? aspetta aspetta vado nella pista degli skateboard ragazzi sono il disabile più swag di sempre e spacco le mura ragazzi spacco il mura sono spacca muro spacco il mura La mia alce Non si muove Ehi La mia alce Vuole fare brutto Sotto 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 Ok scappa Scappa Scusi signore Ma devo scappare Le incarno tutti Dai altri sono orribili Guardate L'ho preso Si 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 aspetta che l'ho preso Lo prendo un po' le fanno Sotto Questa non ha le zambo Ma Come osa Togliermi dal mio squalo Squalo palco Ho invitata Perché il tuo squalo punch in giù Perché ha problemi di convergenza Devo rifargli la Invece con la pinna No Squalo palco Adoro il metallo Stato squalo sul lungomare E' la street shark Quattro pinna all'orizzonte Gli street shark Questa macchina ha migrato il culo per terra Wow, presa Attacco degli squarri Ragazzi che a voi ci crediate o no, sto guidando l'UFO L'Hidra UFO, guardatelo L'Hidra UFO? Perché si chiama Hidra UFO? Si chiama così Perché all'interno dell'UFO c'è un jet? Perché è così Guardate che bello Guardate che figata, posso anche girare così? Va che storia ragazzi, sto guidando l'Hidra UFO Guardate che figata l'UFO sta cadendo Spazio, apri paracadute, non si apri paracadute Ragazzi, che figata Sembra un disco volante Guardalo che grosso che è Tanto quello è strato, sei una checca, schifo Sei una checca Sto volante in giro Adesso prendi per cuore con la roccia Perché c'è un berillo gigante là? Si, che è il mio veicolo Oddio, guardate che mi ho parcheggiato bene l'UFO No, non mi dire che Gattel Tu vuoi vololare un valutato al contrario No, l'ho parcheggiato anche quello Ho parcheggiato di dove? Prendi la roccia Gocard volante Che figata ragazzi, sono col Gocard volante Ha un'aderenza spaz parcesca sto Gocard, guardate Scusate, permesso, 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 scusate Ragazzi, con questa bici io non posso neanche girare Che figata, però posso andarvi a dritto? Sì, non mi ricordi sarà È una moto d'epoca, vedete? Praticamente con questa moto non puoi girare Però puoi farti vedere, no? Perché insomma è una momento Non è una cosa che si vede tutti i giorni Eh, posso solo andare via a dritto Cioè non puoi girare? No E puoi schiantarti È proprio bella come bici Sì, mi aiuti Mi aiuti, la prego Mi può dare una mano? Sentirmente perché vede quelle pezze Ma perché? Anche l'hai? No, ma no! Ma perché? Ma vaffanculo Ma pezzo di merda to E tu? Eh, tutto? Beh, tutto qui? Tutti questi palestrati non fanno L'ho visto, sta correndo da quella parte Vai a prenderlo Scappa, scappa, scappa C'è un pazzo che vuole inseguirci Oddio, scusate C'è un pazzo che vuole Non è, c'entra solo quello Quello è il tuo obiettivo Prendilo Ragazzi Se non è piaciuto Cliccate un bel mi piace Ci sono solo alcune delle cagate Che si possono fare in tutte le modi Che stanno uscendo su GTA E noi le proveremo praticamente Tutte Ciao a tutti E al prossimo video